Musica Uno contro uno con Zanchi, sfugge Toni, sinistro, palo a Rete, Rete, il gol di Luca Toni Chiore per Jürgen Sen, che prova il tacco, Toni si libera, sinistro, Rete, caldo il 2 a 1, strepitoso Luca Toni Toni può provare l'uno contro uno, attenzione, Toni, palone sul sinistro, Rete, 4 a 1, che gol di Toni So put your hands up, if you feel love tonight, if you feel love, break your hands up, if you feel love tonight, if you feel love, no, no, no Jürgen Sen, che è il cross, Toni, Rete, soffi del vantaggio della quarantina, Luca Toni Sbaglia, Couto, Toni, porta voto, ha superato Bucci, Toni, Rete, raddoppio dalla fiorentina, clamoroso errore di Couto, ancora Toni Il cross è bene a Toni, in aria, Toni, esce Bucci, Rete Ripletto di Toni, Pogger, 4 a 0 E la palla è in rete, ha segnato Luca Toni Limite dell'area, Jürgen Sen, palo, e poi Toni, 2 a 0 Fiore può raccogliere, limite, tocco morbido per Toni, gran palla Toni 1 a 1 all'ottavo, ancora Luca Toni Pasquale, come sempre con il sinistro, Mucchio, colpo di testa, ed eccolo qua, il raddoppio della fiorentina, con Luca Toni Ballone dentro, attenzione a Toni, Rete, fiorentina in vantaggio, Luca Toni In testa Pancaro, attenzione, Toni, il pallone che termina in rete, è doppietta di Toni Luca Toni Luca Toni Giorgensen dentro, Toni, Rete, vantaggio della fiorentina, Luca Toni è tornato a segnare, 17esimo gol Grosse di Pasquale, Toni, Rete, Luca Toni, 2 a 1 Palla dentro, Toni, compri in testa di Toni, è il pareggio, subito in gol, la fiorentina, ancora lui, Luca Toni Pazzini, attenzione a Toni, il tiro, Rete, Rete, Toni, gol numero 20, Fiorentina in vantaggio Cerca di arrivare in una zona tiro, Toni, palla su desto, Toni, parte il tiro, Rete, Toni, un grandissimo gol, raddoppio della fiorentina Toni, attenzione, Fiore, con la fiorentina, col destro dentro, e c'è il gol, Toni, Toni, break out dell'1 a 0 Grosse di Pasquale, Pazzini non ci arriva, Toni sì, Toni sì, ed è 2 a 1, 2 a 1 per la fiorentina Luca Toni, gli lasci un metro e sei rovinato Suggerimento sul secondo palo, with a Luci, Luca Toni Di testa a fiore, gira verso Jimenez, cerca Toni, posizione regolare, Toni in aria, parte il tiro, Rete, Toni, Fiorentina in vantaggio Cionadella, ancora per Jimenez, dentro Toni, posizione regolare, Luca, Toni, 27 gol, record assoluto di un giocatore con la maglia della fiorentina in Serie A Battuta corta, questa volta, colpo di testa di Toni, Rete Pronto, Fiore ha la battuta, parte il suo cross, accenna l'uscita per Izzani, è un regoppio, Toni Ui fa l'ugito, andare, parte il suo cross, a cercare Toni Ui, Rete, e questo è un grandissimo gol Tocco largo per Fiore, zona tiro, attenzione, sinistro, palo, e poi Toni, ha segnato Toni Buon appetito I picked you and that's what's getting on these whore's nerves Mutu scatta Toni, posizione regolare, Toni il dentro, Rete, Rete, gol straordinario, Toni I'm a star and I put my fucking car style, I live a very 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 wild lifestyle Heidi and Odina eat your heart out, I used to listen to you Tocco largo per Toni, Toni, Rete, 2 a 1, Fiorentina in vantaggio, ha segnato Luca Toni Fatemi Verani, ancora Toni e c'è il gol della Fiorentina, ha segnato Toni Colone basso che filtra, colpo di testa ad allontanare di Foggia, palla anche ancora di Toni Ci arriva il gol, gol di Luca Toni Toni, di prima, gran palla, Mutu, attenzione, può fare uno contro uno, Mutu, se ne va a Fortin che lo mette giù Poi Toni, Rete, Fiorentina in vantaggio Toni, prova ad andare fino in fondo, salta bianco, Toni, attenzione, grande possibilità Che gol di Toni Yeah, they say hello, they say hola, and they say bonjour I'm pissed I never got to fly on a Concorde I've been to Hampton, but I've never been to Scantor I'm fucking crazy when they kick to school, me drunk or I'm about to be a bigger star than my mum for Cause everyday I've got a groupie at my front door Now I drive fast the bus I used to run for Where's my fuck? Dentro Toni! Fiorentina in vantaggio Al quinto minuto ha segnato Toni, quarto gol a Sanzino per lui, secondo in carriera all'Inter Attenzione Mutu, con la punta Toni, 1-1, ha pareggiato la Fiorentina al ventitresimo Ha tagliato molto bene Pasquale, dentro Toni! 2-0 Luca Toni Reginaldo, Reginaldo, Toni, rete! Un riballo, Toni! Toni, posizione buona, Toni, registra una carica, ancora Toni, sinistro! 3-0 C'è Toni, tutto solo, Toni! Ritorna, con la mano intorno all'orecchio, ritorna al gol, Luca Toni! Trova Toni e deve girarsi! Goal straordinario di Luca Toni! Tra i giocatori della Fiorentina, Toni, Quadrado e Jovetic che porta palla Jovetic dentro per Toni! 3-1 a Fiorentina e terzo gol stagionale per Luca Toni! Quilani sono a parte sulla centro-destra, qualche mezza, Quilani, corso verso Toni! Buono, è così Pasquale, ci arriva Toni! E la Fiorentina è in vantaggio, Luca Toni! Buono giocata, attenzione a Borca Valero, in anna, Borca Valero dentro per Toni! 3-4-1 Prova Luca Toni! Luca Toni! Vantaggio Fiorentina al 28esimo del primo tempo! I gol di Luca Toni, settimo sigillo in campionato! E la palla di Borca Valero, Quadrado dentro per Toni! Ottavo il grano in campionato! Luca Toni! I never wanna feel this day again Oh! I won't... ... ... ... ... ... ... ... Grazie a tutti.